Ora sì che la mia auto è davvero a prova di ladro. Ed è più o meno dall'anno scorso, ragazzi, proprio questo periodo, ora che ci penso, da quando cercarono di rubare la mia auto rompendo questo finestrino, entrandoci e accedendo alla OBD2 per clonarmi la chiave e portarsela via, che cerco metodi sempre migliori per proteggere una mia proprietà. Perché ragazzi, i ladri sono una vera piaga e nell'ultimo anno i furti di auto, complici gli aumenti di prezzi delle auto nuove e delle auto usate, stanno notevolmente lievitando con percentuali assurde, specialmente qui nel sud Italia, ma nessuna regione è esclusa. E iniziai proprio bloccando l'accesso alla porta OBD2 della mia auto, ve la faccio vedere meglio, ora è bloccata, sigillata dentro questa copertura blindata, come anche la centralina blindata anch'essa. Un antifurto 2 in 1, possiamo definirlo così, molto efficace contro i moderni ladri di auto che non girano più con l'arsenale di strumenti flessibili, cacciaviti, motoseghe, vabbè, sono ironico, come facevano un tempo, ma girano sempre più spesso solo con un computerino da collegare alla porta OBD per clonarvi le chiavi, i codici di accesso alla vostra auto e andarsene in tipo 30 secondi, massimo un minuto se sono ladri scarsi. Su altre auto invece nemmeno entrano al loro interno per rubarla, ma vi aprono il cofano, è molto facile aprirlo dall'esterno e vi cambiano la centralina e lo fanno portandosi appresso centraline scodificate di marchi molto conosciuti come ad esempio Fiat, Peugeot e così via. E questi antifurto sono davvero molto efficaci, ma non vi danno la totale sicurezza, perché purtroppo dovete sapere ragazzi che i costruttori di auto spendono milioni, investono milioni per cose inutili come le auto che cambiano colore, lo hanno fatto davvero, ma non investono praticamente nulla in sistemi di sicurezza che sono fermi perdonatemi, al secolo scorso. Un ladro esperto, vedendo la OBD sigillata, potrebbe collegarsi al sistema CAN bus, si chiama così, della vostra auto, semplicemente dal fanale posteriore o dal radar anteriore, quindi bypassando questo antifurto che resta comunque molto efficace, non invalida la garanzia e molto spesso viene installato a pagamento anche dalle stesse officine della vostra marca di auto. Prima ancora ho montato, anzi ho nascosto sulla mia auto Tracting, un antifurto GPS che utilizza anche la rete telefonica per rintracciare la vostra auto. Ovviamente non previene il furto, ma vi permette di ritrovarla se non è stato già fatto fuori o se l'auto non è stata già smembrata dai ladri, come spesso succede anche dopo poche ore dal furto. Comunque è molto efficace, non richiede abbonamento, lo potete acquistare tramite i link che vi lascio qui sotto in descrizione video, sia lui sia l'antifurto OBD e centralina da Amazon, li fate montare da un tecnico oppure li montate voi, questo vi basta nasconderlo. Poi che ve lo dico a fare, ho installato lei, la 70 My Omni, la dashcam che ormai conoscete praticamente tutti. Un ottimo deterrente contro i ladri in quanto lei funziona sempre e vi invia notifiche sul vostro smartphone anche in remoto con il modulo 4G LTE che si acquista a parte, però la spesa comunque è abbastanza contenuta. L'ho recensita, l'acquistate da Amazon, anche per lei ci sono i link in descrizione video e la recensione nelle schede qui in alto a destra. E da pochi giorni è entrata a far parte della mia auto, che ormai è diventata tipo l'Area 51 super blindata, un nuovo antifurto da molte riviste, molti esperti del settore è considerato come l'antifurto più affidabile in commercio. Io spero di non doverlo testare mai, comunque si tratta del block shaft e c'è anche l'adesivo. E come funziona il block shaft? Beh, anche lui è un antifurto meccanico, secondo me quelli meccanici sono i più affidabili e si trova proprio qui sotto. Si inserisce e disinserisce utilizzando semplicemente la sua chiave dedicata. Si mette nel buco, nella serratura, si gira ed ecco fatto. Block shaft disinserito. Si spinge, si gira, ecco fatto. Block shaft inserito. È un antifurto meccanico che si installa, come vedete, dentro il piantone di sterzo. A volte si sostituisce l'intero piantone, a volte si fa una modifica come nel mio caso e una volta inserito rende impossibile girare il volante della vostra auto. E dato che penso che molti di voi negli ultimi giorni avranno visto furti di auto semplicemente a spinta con un'altra auto, quella dei ladri, beh, questo antifurto, il block shaft, bloccando lo sterzo del volante, impedisce ai ladri di sterzare e quindi di rubarvi l'auto a spinta.
è probabilmente il miglior antifurto oggi disponibile per le nostre auto. Anche perché utilizza delle serrature blindate, non possono essere distrutte facilmente, delle chiavi della Netomo che non sono duplicabili, non ci sono delle chiavi master o delle chiavi codificabili, quindi attenti a non perderle perché poi dovete contattare Blockshaft ed è un mezzo casino. Comunque ne avete 3 in dotazione quando fate installare il Blockshaft. E una volta installato, l'unico modo che i ladri hanno per rubare la vostra automobile è o caricarla su un camion, un carro attrezzi, una cosa che dà ovviamente molto nell'occhio, che non possono fare tutti i ladri, spero, oppure avere tanto tempo libero per tagliare il piantone di sterzo, sostituirlo con un altro, magari preso da un'altra auto rubata o usata, e rubarvi l'auto. Ovviamente tutte procedure che richiedono molto tempo e che devono essere fatte in luoghi isolati, indisturbati, perché fanno anche molto rumore. Sì, in rete ho letto di alcuni casi di auto con blockshaft rubate, ma molto spesso si tratta di auto con simil blockshaft non affidabili allo stesso modo, oppure persone che perdono le chiavi o che magari lasciano il blockshaft inavvertitamente disinserito senza inserirlo prima di andarsene. E quanto costa il blockshaft? Beh, lui ovviamente non lo acquistate su Amazon, vi consiglio di contattare direttamente Blockshaft, vi lascio il loro link in descrizione video, vi fate dire dov'è l'officina autorizzata più vicina a voi. E almeno qui in Puglia a Bari l'ho pagato, montaggio completo, 3 chiavi, poco meno di 300 euro, una cifra secondo me più che adeguata per un antifurto, almeno sulla carta, così sicuro. Tra l'altro questo è il Blockshaft 2 che rispetto al primo modello può essere inserito e disinserito con qualsiasi angolazione dello sterzo, molto comodo. Il primo modello invece è solo con volante, sterzo completamente dritto. So che molti di voi, specialmente qui nel sud Italia, già conoscono Blockshaft, un marchio che è noto per la sua sicurezza e dato il numero di furti qui nel sud Italia lo facciamo montare in tanti, specialmente chi ci tiene un po' alla propria automobile, però ho notato che in altre parti d'Italia lo conoscono relativamente poco, quindi spero di avervi fornito delle informazioni utili. Se volete acquistare tutti questi antifurto di cui vi ho parlato oggi, li trovate tutti nel mio canale Telegram ufficiale TechBestDeals, primo link qui sotto in descrizione video, entrateci, cercate antifurto auto e li troverete tutti al loro prezzo più basso. Bene amici, fatemi sapere se anche voi montate sulla vostra auto il blockshaft o qualche altro tipo di antifurto, cosa ne pensate, fatemelo sapere con un commento, un bel like per supportarmi, condividete il video e iscrivetevi al canale se non l'avete già fatto. Questo è tutto, buona guida in sicurezza. Ciao belli!